O vedere se hanno corretto la targa sotto al procione di cui mi sono lamentata Forse potrei essere un'esperta di dinosauri Non farlo piccolina Ho trascorso trent'anni della mia vita a spazzolare i denti di mostri morti Forse geologia Formato da calore inimmaginabile e pressione nella profondità della terra E minerali ricavati da una vasta esplosione Sin dall'inizio dei tempi i viaggiatori in cerca di una guida si rivolgevano al cielo Polare, la stella del nord, la grande cintura di Orione La maestosa Via Lattea, casa di un pianeta blu familiare da noi chiamato Rigel 7 Non lontano dalla terra Abbiamo solo grattato la superficie dell'universo Ora, chi scoprirà le meraviglie nascoste oltre la nostra galassia? Sarai tu o tu o tu? Ci sono! Lisa Simpson astronoma! E ora, chi premerà il mio pulsante a reset? Sarai tu o tu o tu? Oh papà, guarda che bello! Tesorino, papà non ha abbastanza soldi per quello A meno che non accettino degli assegni Li accettiamo e come? Vola, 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 vola Perché ha detto così? Questo è un assegno a vuoto? No, certo che no Come no? Perché ha detto così? Vuole insinuare che sono stupido? Ah, devo andare Oh mio Dio! I mostri dello spazio ci stanno invadendo Papà, è una felena Oh, dove si gira questa cosa per fare dei disegni strani? Ma quello è un caleidoscopio Sarai pure una bimba intelligente, Lisa Ma non sai niente sul ferimento dei sentimenti altrui Ok, alle 18.22 venere sarà visibile a 27 gradi E vai! Oh, è bellissimo Ma cos'è successo? Grazie, grazie mille, avanci dei Beach Boys Ok, Giove dovrebbe essere da queste parti Hey! Per tre secondi mia cara, tu sei stata un sindaco Sì? E tu sei stata una femmina, Gio? Quassù sarà abbastanza buio per vedere le stelle Mi hai rubato le stelle, Springfield! Nessuno ha mai scritto una poesia sullo schifoso bagliore arancione dello smog So esattamente cosa provi, signorinella Quello che vedi non è altro che inquinamento da luce Inquinamento da luce Per gli astronomi come me Questo è un problema più grande di, non lo so, conquistare una donna Cosa difficile per gente cerebrale Dobbiamo fare qualcosa Ci sono, forse insieme possiamo raccogliere delle firme Beh, vorrei aiutarti, davvero, ma se lascio questo osservatorio Un altro astronomo se ne impadronirebbe Sono come delle anguille, sguisciano dappertutto Oh, ecco una, ti vedo! Bello, ma non era rimasto senza il microscopio?